I fremiti dei boschi di Transilvania, i languori estenuanti dei merigi assolati, lo struggimento delle notti stellate, questo ci raccontano i 28 musicisti dell'orchestra zigana di Budapest. Ma dal momento che sulla scena del teatro di Hamburgo sono entrati i famosi danzatori Valeria Naghi e Alfredo Ladagni, tutti saranno trascinati all'entusiasmo, anche i compassati tedeschi del nord finiranno coinvolti nelle brucianti folate del vento della pushta. Grazie a tutti!